PIPA Nell'ottocento donna che fumava la pipa era sinonimo di virago, catarrosa e baffuta. Oggi la pipa completa il vestito, pipa zebrata, pipa dermellino come la sciarpa. Per le lungi miranti, pipe a lunga portata. Per le irresistibili, alla pescatora. Una volta si diceva adoro il vostro profumo, oggi delizioso il vostro fumo e ha anche il vantaggio che lo si può fotografare.